1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Haltegeld, 7, 8, gute Nacht. Hey! Benvenuti ad un nuovo appuntamento con la posta di Heinz, l'esperto von Mainz, che è qua per rassicurare tutti i piccoli italiani, tutti impauriti, tutti tendennosi, tutti patitosi, tutti spietati. Come quando, quella notte di Madrid, i nostri prodi, giocatori, difensori dell'orgoglio nazionale, Hans-Peter Briegel, Toni Schumacher, Uli Stielke, Manfred Kals, Karl-Heinz Rummenigge, furono scherniti da vostro giocatore Marco Tardelli con sua esultanza spropositata. Ma noi perdonato voi adesso, Heinz è venuto qui per traghettare voi, essere un po' il vostro caronte per portare da una sponda d'Italia qua verso questa un'altra sponda di grande ricette, di decrescita felice, depopolazione felice e tutti felici. Allora Heinz vuole congratulare voi perché avete veramente una situazione politica fantastica, tutti uniti, grandissimo minestrone, tutti dentro, fantastico, partito di Bibbiano, dentro, alleato insieme a partito di traditori il Movimento 5 Stelle, insieme anche a partito di Psiconalo, insieme a partito di Via dall'Euro, tutti insieme appassionatamente. Anche Meloni, non crediate, Meloni sta lì e fa un po' la finta, perché fa finta, ci vuole una finta opposizione, ma sapete bene che Meloni anche lei vuole coprifuoco, lockdown e tutti i procedimenti, tutti uniti, tutti d'accordo per difendere il povero Mario Draghi dagli attacchi delle fascinorose signorine ucraine con i loro coriandoli pericolosissimi. Povero Mario. Te conquistato. Allora passiamo alle nostre leggine. Caro Heinz, mi chiamo Daniele e sono di Lecce e ogni domenica ero solito recarmi a Dortmund e fare parte di Gelbe Wand al Signal Iduna Park. Questo Daniele di Lecce è un tifoso del Borussia Dortmund. Purtroppo non è stato più possibile. Quando pensi potremo tornare allo stadio? Allora, mio caro signor Daniele, se io ho capito bene, lei tutte le domeniche partiva da Lecce e si faceva 3.000 chilometri per andare in Iduna Park e fare parte di Gelbe Wand, grandissimi rivali dei tifosi di Mainz. A Mainz abbiamo un detto: meglio un morto in casa che un tifoso del Borussia Dortmund all'uscio. Allora lei, signor Daniele di Lecce, che percorre 3.000 chilometri andare e 3.000 ritorno per andare a vedere la sua partita, sappia che non tornerà presto allo stadio. Inoltre sua squadra non ha personalità e nonostante vostro attaccante norvegese di talento non andrete nelle coppe. Questa è la mia risposta. Passiamo a una taglietteria. Gentile signor Heinz, cosa ne pensa della sentenza del Tribunale di Weimar, ma anche di quella del Tribunale di Frosinone di metà dicembre, in cui si sentenzia che le misure dei governi sono completamente anticostituzionali e quindi criminali?
adesso Enrico, il signor Enrico La Piacenza ha letto questa cosa. Io mi domando, lei, signor Enrico, dove ha letto queste notizie? Perché ovviamente sono riportate, perché devono riportare, ma tutte scritte minuscoli, non si vedevano neanche. Come ha fatto a leggere questa notizia? Tribunale di Weimar, Tribunale di Frosinone. È vero, due giudici hanno sentenziato che tu non puoi togliere le libertà di scelta alle persone perché questa è la fine dell'umanità. Però sono due giudici. La Corte Costituzionale cosa dice? Qui va avanti tutto, anticostituzionalmente. La Corte Costituzionale sta zitta. L'altra magistratura cosa dice? Sta zitta. E lei, Enrico Di Piacenza, cosa dice? Lei rompe i coglioni! E invece dovrebbe fare come Corte Costituzionale, magistratura, attaccare zitto! E lasciare governare a quelli che sono capaci. Allora, passiamo alla letterina. Caro Heinz, sono molto triste, una povera italiana. Serena è molto triste, dice. Perché Serena è molto triste? Dice, perché per San Valentino io avevo prenotato un ristorante per andare a mangiare insieme al mio uomo del cuore, però il governo ha chiuso tutti i ristoranti per San Valentino. E io sono molto triste, dice Serena, un po' una letterina di lamentela, ecco, della piccola Serena, ma io sono qui per rassicurare lei e anche per spiegare la logica dietro questa chiusura. Se tu ricordi bene, cara Serena, per Pasqua siete rimasti tutti a casa. Il 25 aprile siete rimasti tutti a casa. Il 1° maggio tutti a casa. Ferragosto liberi tutti morti. Perché Ferragosto è stata la causa di tutte le successive ondate, ricordate? Natale siete stati a casa. Capodanno e Fano siete stati a casa. Dunque, signorina Serena, per quale stupidissima ragione lei voleva uscire fuori il 14 febbraio? Non avrebbe avuto senso. Però Heinz vi consiglia comunque di fare cose alternative per quanto riguarda il 14 febbraio. Tu, signorina Serena, stai a casa, puoi accendere la televisione e guardare il bellissimo programma di Barbara D'Urso. Succedono tantissime cose, tutta gente mascherata, tutti i plexiglass e racconta di tutte storie devastanti. Lei si sentirà meglio, vedrà. Oppure legge il libro d'amore. Io recentemente ho letto il libro d'amore Mein Kampf. Non ricordo autore, però libro molto famoso. Dunque non c'è problema, signorina. E tutte queste occasioni in cui si stava insieme, lei starà a casa, però ci sono tantissime bellissime alternative. Allora, è un momento molto importante perché ho deciso di proporre un gioco molto divertente, un gioco a premi, che noi in Germania facciamo sempre, perché ci diverte tantissimo. Allora, il gioco si chiama Guess die Samen. Indovina il seme. Allora noi abbiamo barattolo con tantissimi semi qua. Oh, deve indovinare quanti semi ci sono in questo barattolo. Prova a indovinare. 1500? Che sciocco! Ce ne sono molti di più. Ma io non dico voi quanti sono, perché voi dovete indovinare. Dunque voi scrivete quanti semi pensate che ci sono qui, e chi darà la risposta esatta avrà in premio il barattolo di Krauti di Großmutter. Buonissimi Krauti della nonna.
Allora tutto questo fa Heinz perché Heinz vuole molto bene ai piccoli e teneri italiani che sono tutti pauriti e tutti appetitosi. Però Heinz vi rassicurerà con i suoi cauti. Dunque, se voi avete ancora dubbi, ancora delle incertezze, voi su questo grande reset, su questa decrescita felice, su questa depopolazione felice, su tutti felici, voi scrivete ad Heinz, l'esperto von Mainz, und Heinz vi rassicurerà. Heinz 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Sandgeld, 7, 8. Gute Nacht.